Ciao Jackie, ciao e benvenuto. Questa è la nostra nuova rubrica che si chiama 7.1 Topics. Motocross nasce nel 1971 e da qui 7.1 Topics. Allora, benvenuto tra di noi. Parliamo di questo momento molto particolare. Un francese che vive in Italia ci racconta oggi pomeriggio che cosa significa vivere questo particolare momento. No, solo l'Italia, tanti paesi del mondo è così. In Sì. Francia è uguale. No, è un momento molto difficile per tutti, per lo sport, ma prima tutta l'economia, ma prima di tutti e tutte le gente, come ti dire, sì. Le persone, le persone morte. È molto difficile quando alla TV, guarda la TV e più 2000 persone morte, è incredibile, sicuro. È così. Sì. Senti, noi viviamo lo sport, c'è una situazione molto particolare di tutta l'economia nel mondo, però noi dobbiamo cercare di parlare un pochino di sport. Che cosa è cambiato in questi 2 mesi? È cambiato tutto probabilmente, no? Perché stiamo vivendo una situazione che prima non si era mai vista. È molto difficile perché per i piloti non sai quando è il futuro. Sì. È molto difficile per l'allenamento e tutte cose così, perché non sapere quando, capito? Sì. Secondo me stanno è difficile. Ha visto ieri il campionato europeo cancellato. Questa è non buona. Sì, è molto difficile per vedere quando. Settembre, ottobre, ma è molto difficile. Settembre, ottobre, dove? Perché in Europa, settembre, ottobre, in Italia difficile. è difficile. All'esterno dell'europeo è molto difficile perché la quarantena e tutte le cose così. Stanno, secondo me, non buono. È molto non buono. E per la prossimo anno sicuro dover cambiare qualcosa perché tutta l'economia va a picco così. Per Ustream, per le team, secondo me 20 gare la prossima anno non è possibile. Non lo so, ma Cina, Indonesia, secondo me è difficile. Più in europeo per un nuovo partenza. Sì. Capito? Sì. Non lo so. Beh, una volta il campionato del mondo si correva su 12 prove, si poteva anche pensare Ma tu credi che quest'anno si possa tornare a correre realisticamente? Difficile? Difficile. Perché è difficile? Perché oggi è possibile pensare per la cosa oggi. Se la cosa è come oggi, non è possibile. Certo. In settembre. Capito? È difficile perché non lo so come va.
da 2 o 3 mesi. Sì, E i piloti, qualche piloti va in moto, sì. altro niente. In Italia niente pilota è possibile vai con la moto. So, deve avere un mese per allenamento, capito? Ma, e dopo per come ti dico? Spostamenti Sì. per i piloti francese, Italia, non lo so, inglese, per tutta l'Europa. Vabbè. Io ho parlato abbiamo parlato con Erlings, abbiamo parlato con Geyser, loro possono andare un po' in moto, ma hanno paura ad andare in moto perché se succede qualcosa, un infortunio, un problema, hanno paura di andare negli ospedali in questo momento. Quindi tutto molto... Sì, deve pensare a questo problema perché sicuro È difficile, molto. è difficile. Sì. Senti, tu stai lavorando comunque con i tuoi ragazzi o siete fermi, non potete fare niente? Fermi. Niente? Perché Romain è a casa, Sì, ha un programma per la casa, una mese fa, sì, Romain si stop il programma perché fatto così, un po' così, un po' così e basta. non si può fare. Basta, finito. Sì. Ma li senti con questi... Abbiamo un po' di tecnologia che ci aiuta, Skype, il Zoom, il telefono, WhatsApp, cioè si sta vicino ai piloti comunque o sono solo parole? No, solo le parole con WhatsApp, con il telefono, ma Sì. basta. Ma non serve, non serve a molto. Capito? Perché oggi fate niente. Tutte le giorni alla casa. Sì. No, e non come oggi vai in Valkenswaard all'alimento, domani all'Omel, so, è possibile per parlare. Ma oggi, tutte le giorni è uguale alla casa. Sono solo un po' così, come va, basta. Poco, niente. Come tutto è un ralentito. Rallentamento. Sì, sì, l'orientamento, certo. Raramente, sì, capito? Ho parlato la scorsa settimana con Koldenov, mi ha detto che lui ha anche il tempo per fare il giardino adesso. Sì, sì, anche io vado il muratore, idraulico, fatto tutta la casa, capito? Sì, ma è diverso, ma sì. Il problema grande è che non sappiamo quando questo finirà. Non c'è Questo una, è, non c'è una data. questo è il più grande problema, perché non lo so quando. Certo. Sì, alla, Una scadenza. come ti dici? Se c'era una scadenza, se c'è una scadenza. Se c'è una scadenza, è Sì, più facile può organizzare, certo, certo. capito? Sì. Anche per le piloti, Romain adesso lui va piano, perché non lo so quando, so lavorare un po' all'elemento e adesso vai più piano, per dopo vai un po' più, ma non lo so, è molto difficile. Sì, sì, sarà una stagione difficile da interpretare. Dopo la gara, dopo le prime due gare di Matter Besine e Valkenswaard, dove abbiamo visto dei piloti che forse non erano ancora in condizione, come Cairoli, come qualcun altro, si diceva, ma ci sarà tempo per recuperare adesso, ma è tutto complicato perché non Sì. sa che succederà. Sì, sì, sì. Wow. Quest'anno è veramente speciale per la storia, Sì. perché è incredibile.
È la prima volta che La succede. prima volta così, Sì, sì. Ho visto tutte le grandi manifestazioni del sport come il Tour de France, il Giro, il Tour de France è possibile il 20 settembre, ma non sicuro. Così, ma non lo so veramente. Perché per le squadre è difficile, anche per le squadre, per le curori. No, speciale. Senti, fai un flashback sulle prime due gare, Inghilterra e Olanda. Che cosa hai visto? Quello che ti aspettavi o qualche sorpresa c'è stata? Non so, nella MXGP abbiamo visto due piloti nettamente più in condizioni degli altri, Geiser ed Erlings, e gli altri un po' tutti ad inseguire. Nella MX2 forse Gerz e Viale un pochino più avanti, cioè sono due campionati dove ci sono due piloti un po' più forti o in due gare si vede troppo poco per avere dei giudizi definitivi? Allora, MXGP, secondo me, la sorpresa è Evans. Ha fatto una bella impressione. Sì. Che è caduto ancora, perché l'anno scorso mi ha fatto una buona impressione. Se no, Roma problemi fisico, basta. No, solo Evans per me la sorpresa. Erlings, no, come pazzo, come corre in maniera diversa, completamente diversa. Io nel giornale ho scritto che Geiser e Herring sembrano che hanno invertito le posizioni, uno più aggressivo, l'altro più calcolatore. Herring è molto diverso rispetto al passato. Herring è un po' più calcolatore adesso, ma anche Geiser. Sì. Tutte e due. Secondo me, perché l'anno è lungo, capito? E la competizione è difficile. È un po' più riflessivo. Sì. Tutti e due dici? Tutti e due perché in Inghilterra hai visto no Geiser più Erlings uguale. È più difficile così perché prima penso Erlings un po' tutte le volte voglio così vincere con molto avvantaggio, no? Ma no, non è così adesso. La 250 è troppo presto per dire, perché il pilota della Kawasaki Van der Moestik. Sì. Normalmente è più forte, ma le prime gare non so, non buono. Vial. Bene, forte. No, la sorpresa è più il pilota KTM, il secondo pilota come no, sì, ma il nome è Hofer. Hofer. Una bella sorpresa anche. Sono piloti molto bravi, molto giovani, però la sensazione guardando da fuori è che forse non ci sia ancora il pilota che da qui a 2 o 3 anni possa essere protagonista della MXGP. Sì.
Cioè, quando abbiamo visto vincere Erlings nella MX2, sapevamo che anche in MXGP sarebbe stato forte. Geiser forse, lo stesso Prado, sì, un grande talento, andrà forte, ma questi giovani mi sembrano, dico una cosa magari sbagliata, più vicina all'europeo che a un mondiale MXGP. Non lo so perché il tempo Sì. non so grandi differenze Ok. con le MGP. Ok. Capito? Quindi sono veloci. No, penso no, non così, non così. È un po' troppo presto perché le prime gare è così, le giovani è pronto, vai. Ma Olsen, Sì. niente. Van der Mustik, niente. Ok, Ben Watson, niente. E tutti i piloti, dopo 2 o 3 gare, sicuro, bam. E questo pilota è per la prossima anno con la 450. Difficile. È difficile. Ma è difficile, ha visto Evans? E no, i piloti delle top 3. Oggi fate vedere dei possibili delle top 3 anche dalla MGP. Sì. No. Vediamo. Secondo me la squadra della 125 e la 250 è molto buona. Sì. Perché tutte le volte una pilota top 3, 4 delle MX2, quando vai alla MGP è subito buono, è subito dalle top 6. Quindi bene. Sì, so. E i grandi senatori, Gautier Paulin, questi piloti che hanno tanti anni di esperienza, sono piloti piazzati, ma forse non più vincenti o potranno ancora esserlo. Beh, il senatore è il nome perfetto. Sì. Che fate il senatore? Il senatore guarda per la sedia. Capito? No, no, capito? No, è così, è molto buono, è fisico buono, la tecnica buona, ma oggi non basta. È solo buono per i top 5. Sì. Per vincere è dietro, secondo me, è dietro. Solo Chiaroli, perché Chiaroli è così, ha fame, molto fame, stile, ancora. Hennings, tutte le pilote così un po' speciali, sì, ma così penso lui è forte per il top 5. Ma dal punto di vista tecnico, il pilota sulla moto, cioè questi piloti che da tanti anni sono in 450, anche Cairoli, Gautier, il loro modo di guidare, lo stile di guida è ancora uno stile di guida, un modo di guidare valido, validissimo per competere con i Geiser, con Erlings, forse con Prado che arriverà, o qualche cosa è cambiato? Cioè loro sono sempre, hanno una guida sufficientemente moderna per essere veloci come i due che si stanno contendendo il titolo? Oggi è più sì, la tecnica, secondo me, che ero lì non in senatore della tecnica. Sì. È più così, Ok. è molto veloce così. Secondo me le giovani Oggi il più tecnico chi è?
Visto da fuori, con gli occhi tuoi che sono quelli di un Per professore. me è Alins perché lui è tutte e due, è Ok. veloce e tecnica, è Ok. molto preciso, Tu, molto preciso. tu un anno fa, nell'intervista che noi abbiamo pubblicato sul giornale, hai detto che è il più forte. Continui a pensare che sia Ernings il più forte? Sì, Sì. la tecnica, sì, perché lui è molto preciso, Ok. e guidare la rotta, Devi andare lì, eh, la rotta anteriore. Sì, sempre lì. Sì, preciso. Bam, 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 tac, tac, tac. Sì, ma giovani come Prado, Sì, è possibile, lui va, perché lui è giovane, sono un po' più... cuore, sì, di cuore. di cuore, certo. capito? Ma, e la differenza con les pilotes con esperienza e piloti giovani, un po' più fame, un po' più, un po' Sì. perché oggi quattro tempi e non come 5-6 anni fa. La Cambi- tecnica è un po' più così, è un po' più sulla, capito? Vai sulla punta, capito? Sì, E ha visto le salti, tutti adesso, sì, tutte va le scrub, sì. so, Ma è stato il quattro tempi a mettere un po' tutti sullo stesso livello, non credi? sì, mette un po' il livello un po' così, un po' piatto. Cioè, tutti sanno fare tutto allo stesso modo quasi, no? Perché la 450 quattro tempi o anche la 250 un po' ha aiutato. Una volta il due tempi, i motori due tempi erano molto diversi per caratteristiche uno dall'altro. Avevi una coppia spostata più in alto, più in basso, dovevi utilizzare molto più velocità di percorrenza in curva, soprattutto con la 125, e questo influenzava molto lo stile di guida. Oggi mi sembra che le moto hanno un'erogazione potenza distribuita bene ovunque, forse quello ha un pochino influenzato lo stile. È vero, e secondo me è più facile guidare con la quattro tempi. Sì, Con la due tempi è più facile anche passare, Sì, per passare sì. le traiettorie molto importanti della due Eh, tempi. Oggi la quattro tempi traiettoria è migliore e la corta sì, interno. sì, sì, Perché interno vai subito le gas e la moto sì, va. Con i due tempi all'interior, se la tecnica non buona, vai all'interior, interno, se la tecnica non buona, vai troppo piano, capito? sì, è molto di... All'esterno è possibile passare. E con i quattro tempi è non così. E tutte è molto diverse le traiettorie della due tempi e dei quattro tempi. Tutte le traiettorie che, come ti dire, coupé, sì, che tagli, tagliate, tagli, sì. Tagliate. tagliate le traiettorie. Non è più, con i quattro tempi, mai. Vai così. Sì, sì, Perché vai con le gas, con i due tempi, un po' più tecnica, con il freno, la curva e le gas. Con i quattro tempi lascia il freno e vai con le gas. sì, sì, Oh, sì, è vero. Hai visto moto particolarmente performanti o più performanti l'una dell'altra nelle prime gare o più o meno le prestazioni sono simili? Questa nuova Honda che sta usando Geiser ti sembra una buona moto? sì, Sì, sembra una buona moto, sì. Sì.
un po', Un po' sopra? Sì. sì, un po' perché è la sospensione e il motore. Sì. Solo la partenza, tutte e due, tutte le volte prima. Partenza continua a essere metà gara, importante. Partenza, e oggi la partenza è molto importante, sicuro. So, la partenza è buona, la sospensione va bene, so, insieme, secondo me, è un po' meglio. Un po' meglio. Senti, moto per moto, dal blu Yamaha al verde Kawasaki, Romain è contento, Fevre? Sì, molto contento. Sì. Sì. È contento prima e un po' sorpreso con Sì. la sospensione, Sì. perché la sospensione è un po' più, come dire, stabile. Sì. Stabile, e lui penso che la sospensione non funziona. Non funzionare perché la Yamaha è un po' più nervosa, capito? Beh, sono due moto molto diverse. È molto diverse. Prima un po' sorpreso perché la moto è un po' più stabile e lui pensa che la sospensione non funzionare. Va bene. No, e il motore è molto, molto contento anche. Sì. E lui adesso sta bene, lui? Si è ripreso? Sì. Sì, a posto. Un piccolo problema al ginocchio. Sì. Niente, no il ligamento, no il menisco, niente. Solo una infiammazione interno e molto dolore. Dolore. È impossibile per lui girare così con questo dolore. No, è così. Non può fare niente, no? No. Lui potrà tornare ad essere veloce tanto da correre per il titolo? Sì. Sì. È molto un ragazzo molto determinato. Ok. No, lui è forte. È forte. Bene. Quando? Non lo so. Adesso hanno fatto un calendario con 8 gare una dopo l'altra, ma non è possibile. Con settembre? Ma A dicembre sì. Mm. Ma dove? E che organizzatore prende il rischio per fare una gara con il pubblico zero. E non come la Formula 1 o il calcio. È possibile fare un calcio con il nuovo pubblico, solo la televisione, solo il motocross, non è possibile così. Come? Vedremo. Tanti questioni? Sì, tanti quesiti. Quesiti? Tanti quesiti e no risposte. È vero. Senti, hai visto correre Liam Everts? Sì. Bravo? Bravo, sì, bravo. È molto surprise con la 125, ok, ma la 250 4 tempi. Corso Valkenswaard nell'europeo. Va bene. Bravo, sì, molto sorpreso. Lui fa forte. La troisième génération. Sì. È molto cresciuto, no? Sì. Molto cresciuto. Sì, è bravo. Non ci libereremo mai degli Everts. Uno
2, 3, non finirà mai. Sì. È veramente speciale perché normalmente non è facile così, perché il nome, capito? Sì, sì. Tutti Gli occhi. gli occhi, Esatto. non è facile. Va bene, va bene. Eh, Senti, Jackie, io ti ringrazio. Una mezz'ora Prego. piacevole. Spero ci sia modo di vedersi presto, prima ancora che di sentirsi, perché se mai riusciremo a vederci vuol dire che la stagione in qualche modo sarà partita. Ok? Speriamo. Va bene. Grazie mille, Jackie. Prego. Ciao. Ciao.